Rappappappà, dove vai? E' un po' confuso con le frecce bro Sono tutti al mare Tranne me Tranne me, tranne me, tranne me Comunque sono due settimane Che infilata Sono due settimane che non vengo a Milano E non mi mancava per un cazzo Ai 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 Ah no, no, vai Vabbiamo Vabbè, broschi Mamma mia, che cattiveria Il milanese Figa da Ross Angeles Con furore, Cristo Di un Dio Mi si fonde la moto Bellini Tutti rossi stamattina Red light compilation Porco questo qua Con sto triciclo di merda Vai signora La Santa Madora da mura c'è Venti ho Oh, ma datemi la sistemata Sto pavè di me Mamma mia se mi prendo l'acqua oggi Beh ragazzi Ho scioppato 104 mila gemme Un nuovo microfono Della Rode Che mi è costato Tipo un rene e mezzo Quindi spero che non Si senta più quel Gracchiare Che mi infastidiva Perché veramente Con tutti i soldi Che ho speso Per questo microfono Se gracchio ancora Vado da Rode In Norvegia O dove c***o C'hanno la sede E gli tiro una testata Clamorosa Ai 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 La prendo No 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 Madonna di Dio Oido Beh mi sono rinfrescato Possiamo dire che come inaugurazione del microfono Non è male prendere l'acqua Ma porca vacca Mannaggia la puttà Dovevo prendermi proprio lo scroscio no Sempre così Speriamo non si sia bagnato troppo il microfono Altrimenti Reso per difettosità Sono tre anni che non salgo in ufficio Al venerdì Quindi oggi per me è la prima volta Che vedo il traffico del venerdì a Milano Spero e prego Uno Di non prendere di nuovo l'acqua Perché mi sono già rotto i coglioni Due Che questo microfono si senta Senza gracchiare Comunque è proprio vero Vengo il venerdì a Milano Al telefono E Piove Benchè ho tenute bene le strade qua Ci sono cespugli Che arrivano Boh Ma nooo Un coniglietto Ma nooo Sembrava tutta la spazzatura Ma c'era un coniglietto morto Poveretto Comunque si vede che al venerdì Non va in ufficio praticamente nessuno Poi non ditemi che la gente Vuole tornare in ufficio a lavorare Ma dai va Chi lo dice è un fesso Ma chi c***o vuole tornare in presenza Oltre che a non gracchiare più Spero che si senta anche un pochettino Con una qualità migliore Come minimo non si sentirà niente Perché peraltro È difficilissimo trovare un microfono Adatto per le gopro Perché i jack che vanno bene per la gopro Sono quelli Quattro e mezzo Con due bande nere Non tre E praticamente In produzione ci sono solo quelli a tre bande Oddio Cosa fa questo La brosa è incastrata Dai Come non detto Non c'è traffico Beh beccati questa Rega i boomer che mi scrivono Non è tutta tua la strada M***a ci sono le frecce per girare a sinistra E questo svolto a destra Tagliandomi la strada Le è colpa mia Ma vada via la Oh il piccione Ma zio No fai come vuoi Il signore con non se la lans con il rosso Ma con i miei euro di multa La riasfaltiamo la circonverazione cazzo Non so in che italiano mi è uscito però Dai si fatemi un po' di infrazioni Fatemi fare il content